L'unicorno Ugo è l'uva unica C'era una volta un unicorno di nome Ugo che viveva in una valle incantata Ugo adorava mangiare l'uva ma era molto esigente voleva solo l'uva più dolce e succosa un giorno sentì parlare di un'uva unica che cresceva in cima a una montagna decise di partire per trovarla dopo un lungo viaggio Ugo raggiunse la vetta ma l'uva era custodita da un enorme uccello l'uccello disse a Ugo ti darò l'uva se mi farai ridere Ugo ci provò in tutti i modi ma nulla funzionava alla fine inciampò e cadde faccia a terra facendo un verso davvero buffo l'uccello scoppiò a ridere e diede a Ugo l'uva unica Ugo assaggiò l'uva e la trovò deliziosa poi si rese conto che la cosa più importante non era l'uva ma l'amicizia che aveva stretto con l'uccello da quel giorno Ugo imparò ad apprezzare tutte le uve e a condividere il cibo con i suoi nuovi amici